e bravissimo us youtube così si fa... lavoro di squadra carcazz non c'è più il rumore dell'aereo è vero ed è ho tolto wade si è bugato il nostro si è bugato aspetta che quahemmo passatempo ci consiglio qualche rincoglionay Se vuoi lo faccio io rubare l'aria Benvenuti in questo nuovo video di Fortnite Lo sapete che da oggi mi potete supportare direttamente tramite Fortnite Grazie al codice creatore Tearless Raptor Per farlo vi basterà andare nel negozio oggetti Cliccare in basso a destra dove c'è scritto supporto a un creatore Inserire il codice Tearless Raptor tutto attaccato e scritto nella maniera corretta Dopodiché cliccate su accetta E in questo modo ogni singolo vostro acquisto all'interno del gioco andrà per l'appunto a supportarmi Bene ora la smetto di parlare in quel modo odioso Ciao a tutti, benvenuti in questo nuovo video Oggi vedremo delle partite un po' diverse dal solito Perché giocate bene Strano, lo so Raga, ho un'arma Bravo Cristofet ti raggiungo Tu vuoi fare un video di noi che facciamo il clean up per questa modalità merdosa No beh, non droppassimo a pinnacoli Se è tutto quanto è più fattibile Ma il suo camera ci vuole far doppare a pinnacoli Perché sono un stronzo Ma raga, non tutti lemboli in questa modalità Cittano tutti Che cazzo vuole fare? Madonna, ce l'ho beccato Ork 2 Non riesco a beccarlo raga Madonna, dearless Mi vuole fustigare Perché spara? Madonna, dearless Città Dove è il merdone? Uff Tutto dove c'è il rift Eh, carta Devo dire Vai vicino a loro col semi-automatico Guarda Guarda che io in questa modalità ci nerdo troppo Devo smetterla Te lo dicevo ieri che riuscivo a giocare bene in questa modalità Cazzo Diciamo per un motivo Sinistra, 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 sinistra Vicino a palazzo a forma di freccio Sono a montagna a sinistra Qui? Oh, sì Hello Di nuovo bro Ti dà ancora uno Oh, shit Con rampino vai Con rampino Nooo Ti ha ricordata Verrà, fa le fuga È inquietante vedere un orso Che neanche la ragazzi Porca troia Porca troia Un attimo mi sono immaginato la faccia di Teresa Ma perché? Eh, non lo so È venuta da solo, ok? Miau È un'erezione e non è bene questa cosa Eh no No, no, no È giusto così È giusto così Eh, vecchio, dove sei? Dove sei? Sopra, sopra, sopra Fermi su Ti amo con tutto il mio cuore Ti devo diventare What? Non andarci dentro subito Che al momento ci muoio No, vabbè Non ci credo Finalmente un R Eh, vabbè È un leggendario Io non commento neanche più Non so più che cazzo dire Muso, cioè Sono solo disgustato C'è un altro C'è un altro Oh, porco, due Sono in due Eh, dice Non deve morire Non deve morire Eh, ce ne hai tre addosso, Tearless Io sono i... Vivo, ragazzi Non mi possono uccidere a me Bella Donna Qualcuno mi salva? Raga, io c'ho anche le cuffie rotte Cazzo Se non sono in un'angolazione giusta Non sento nulla Fatti tutti Tutti io me li sono fatti, mi sa Non è vero Non ho fatto uno anch'io Che cazzo vuoi? Te li ho tirati tutti, bastardo Non ho fatto uno anch'io Che cazzo vuoi? Oh, ti scopo Oh, pezzo Ok, va bene Quando, come e dove GG GG GG, cazzo Ah, che vale Questo qui c'è in quel lato da dietro Eh, io non terrei più il cecchino Ma prenderei il raggio Stavo per dire la stessa cosa Uomo, ce la fai a stare un attimo tra... Cioè, un attimo è Mentre io è No No, perché non ho capito Cosa tu mi hai chiesto di fare Però, vabbè Mi sto merichittando Ah, io, ok Oh, shit Ma avvisatemi Che cazzo Siamo scesi Porca puttana Eh, vabbè Lui c'aveva la R Eh, bro E... C'avevo la pistola Lo stavo distruggendo E lui c'aveva lo scare Altro che R No, c'è un bastardo Oh, preso 100 E le bende No, tranquillo C'è altra gente Ma quanta cazzo di gente c'è Arrivo, uomi Tranquillo Vabbè Di sicuro non avete bisogno di me Eh, no Grazie, la mia autostima Apprezza Comunque, Tano Sono stato un valido Un valido acquisto, sì Ah, raga, sto mangiando la pasta Che vi devo dire Buono E' proprio un italiano medio Non avevo vita No, l'aereo Mi ha colpo bloccato l'aereo, raga Scusami Oh, Gesù Morto Guarda Tira su, muso Vado, vado, tirando su No, fugo No, stai qua No, fugo Cazzo vai, cracchino Se vuoi fuggire ti lascio andare Aspetta, magari Vabbè Quanto grande Breakdance Breakdance Come hai fatto a farlo 2x2 Perfetto Non lo so È perfetto Non chiedere Com'è, le chiedono Sparano da Da in cima lì alla torretta Come? Da in cima la torretta 63 E anche alle spalle Arriva gente Che pa... Quanto danno Cento ovunque Bella Che puttana Quanto vicini sono? Sono laggiù Lontani Vento vicino al porto della safe Mi sa Vedo una terra No, quelli non li tira su Slita 3 Stato Stato giù Stato 70 Alla, questo è stato proprio Un inseguimento cattivo Ok, vedo l'ultimo nord-ovest Ultimi due Raga, con Tano si vince easy Questa la vincete Vabbè, grande Tano Molto d'aiuto Vabbè, comunque la partita con me Cosa vorrei dire Ok, che c'è lì sotto Ok 12-12 12-12 Quante kill totali? 16 Quante ne avevi criti, scusa? 4, ragazzi Stai voi Sei entrambi E Tano Tano, bravo Tano E Tano è BB Bravo Tano Non sono casualità Assolutamente Tranquillo, era tardo What the Wuhu Riprendi il volo, riprendi il volo Non ce la facciamo Peccato Non pensavo succedesse questo Neanche io No, ma che cazzo Ma vaffanculo, dai Senti, mi sono rotto le palle Ok Posto Ho tre fallove Che ce ne speriamo uno Sì, vai Prima di partire Salta Sorry I know My bad Aspetta Tear Non fai attizionati Della situazione Me l'ho rotta 50 Ok Ho perso più vita Del dovuto Ma ok Ok Terra 1 Buono No, l'ho mancato come Dai Boom Oh Ah ma così Easy GG GG Vai dai Sono in due Non pensano che sono una sola Solo in due Infatti Questo è taldo, questo è taldo, questo è taldo Ok Vaffanculo Teresa Cosa c'è? Cosa ho fatto? Niente Chiadi Quanto è che c'hai? 8 10 bombe is coming No Sto non so Se ne rinculo una E ti fotti le 10 bombe Che se ci provi Ma lo faccio Non è che ci provo Oh, sono morto Davvero? Praticamente No Sono tuoi Senza vita Sono senza vita L'altro Sulla sinistra E' tuo Questo Guarda me Guarda me Bravissimo Bella Ginky 8 kill Tutte 4 12 Ma dai Meno mano Sì Dov'è? Morto Grazie Bella C'è nessuno dentro? No Eh no Guarda Lì mi stanno sparando tutti Zio can Preso E vabbè 30 30 Mico è morto Bravo Davanti a noi Riftano Sono qua davanti Riftano Volano Non sta spando noi Perfetto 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 C'è visto C'è visto C'è visto C'è visto Bella Quella scugnata lì Preso Quando vedi Ok Preso Fatti Mettiti nel tetto Nel sottotetto E rischiamoci Nel trambio Vedi in bagno Ciao Alla pisciare Donna quando cazzo ci metti a dire Su qua Ah Stronzo Che stai facendo Che stai facendo Orca puttana Esatto Esatto Basta Perché mi diverto a giocare Adesso prendi e lo disinstalli Ma non è vero Ma io mi diverto a giocare a Ford con Chris Ma quello che ti diverte è irrilevante Perfamore Perché Dai su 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 Ma Daniel ma a me mi piace Andrea No Andrea Non fa le storie E invece le faccio Cosa abbiamo detto Guarda che non vai sabato al compleanno del tuo amico Se continui così e resti a casa Non me ne frega un cazzo Ma che domani sera non esci Io ci vado lo stesso Vabbè ma allora io non vengo a messa Tiè Andrea sabato non esci eh Se non disinstalli subito quel video Tanto non esco mai Quindi non mi cambia niente Va bene Va bene Va bene Allora ti sequestro la Playstation Allora facciamo così Se non la smetti sabato devi uscire Vieni a su destra Devi smetterla anche di pensare a quei filmati che fai I quei filmini Quei filmini che fai per internet E devi dedicarti allo studio I like a kite Yeah Bitch I blew up overnight